Ciao a tutti e bentornati su un nuovo video di Miglia Builder. Come vedete il menù del giorno, questa volta il menù del giorno prevede la recensione di un bel dripperone doppia coil. Stiamo parlando del Camin by Scoundrels. Ragazzi, guardatevi i voti e come sempre beccatevi il video. Ciao ragazzi, siamo tornati tutti e tre. Cosa facciamo, Mattotti? Non lo so. Dai, ormai si toglie dai problemi. Allora no, un bel atomizzatore, una cosa super high-end, proprio mega high-end. Dai, Sanceti, di cosa? Facciamo il Camin di Scoundrel. Mamma mia. Da chi? Qua? Vabbè, ringraziamo Tony Parisi che ci ha dato l'opportunità di provarlo. È un ottimo atomizzatore secondo me, ma vi lasciamo alla recensione. Un bel dripperone per tiro di guancia, molto classico, chiuso per tabacchini. Bene, come vi avevo detto, oggi vi presentiamo il Camin della Scoundrel nella sua scatolina simile quelle vecchie scatoline che contenevano i farmaci in America. No, dai, le pellicole. Negli anni 90, anni 80 andavano di moda. Scoundrel con il loro bellissimo logo. Poi giriamo, qui è specificato il nome del prodotto, quindi Camin. Questo modello è in titanio, ma come potete vedere esce anche in acciaio chirurgico, brass e copper. Ultimamente è uscita anche una nuova versione, sempre in titanio, però con quelle colorazioni rainbow che vanno tanto di moda adesso. Agghiaccianti. All'interno della scatola troviamo sacchettino di spare part con la brugola per svitare il pin, una coppia di O-ring, i due grani di ricambio e il pin BF. Sacchettino di velluto, non so se si riesce a vedere, con bellissimo logo Scoundrel, e come sempre l'atomizzatore che misura 26 cm di diametro, 21 mm di altezza senza il tip, 26 mm in totale. Come potete vedere, bellissimo fregio Scoundrel che possiamo trovare anche dall'altra parte, con la particolarità che qui abbiamo il logo senza la scritta, in dimensioni leggermente maggiori. Allora, questo dripper è completamente in titanio e deck placcato gold plated e drip tip in Ultem. Per un peso? Un peso di 35 grammi. Ottimi materiali. Beh, direi che esteticamente è spettacolare, cioè uno dei dripper più belli che io ho mai avuto tra le mani. Come abbiamo detto, deck completamente gold plated, pin anch'esso gold plated, bello sporgente, chiave a brugola la troviamo in dotazione nelle spare part. Troviamo il nome dell'RDA, il numero seriale e il logo di un drago che io presumo sia da dove hanno tirato fuori il nome di questo atomizzatore. Come vedete, come vi avevamo già fatto vedere nel RDA di DotMod, anche qui abbiamo questa svasatura alla base del deck in modo da avere questo cuscinetto d'aria che ci permette anche questo di dissipare e non trasmettere calore alla mod. Atom smontato, come vedete, il classico RDA 3 pezzi, deck, campana e drip tip. Troviamo due O-ring sul deck e un solo O-ring sul drip tip proprietario in Ultem. Le misure del tip quali sono? Misure del tip sono 17 mm di larghezza con un bel foro da 9 mm, 5 mm di altezza. Tip proprietario, non con cioè proprio no, lì è il loro tip. E infatti il drip tip c'ha un O-ring sotto. Esattamente. Allora vi facciamo vedere la campana, perché comunque di questa RDA la campana è forse quella con più particolarità. Una campana, come abbiamo detto, larga 26 mm, che però ha uno spessore davvero importante. Noi abbiamo misurato all'incirca sui 3 mm di spessore, con uno spessore che poi va ad allargarsi andando sul fondo della campana, a stringersi a 19,5 mm. Come potete vedere, spero che riusciate a vederle, l'interno della campana è lavorato come le canne del fucile. Ha queste serie di rigature elicoidali che vanno a ricordare proprio la particolarità dell'interno della canna del fucile, che poi viene ripresa allo stesso modo dal drip tip. Ma hanno si sente il giro dell'aria? Guarda, io ti dico, provandolo, secondo me si sente parecchio, nel senso che comunque anche a livello aromatico è molto aromatico. È cioè, per essere
un RDA in stile americano, che loro tendono sempre a fare degli RDA molto più propensi al vapore che non all'aroma. Invece qui troviamo sia la vaporosità che l'aromaticità. E poi li vedo all'interno della campana un dentino. Ovviamente altra furbata di questo RDA è questo dentino presente sulla campana, che poi si va a incastrare nella sua sede sul deck, che ci permetterà anche questo di andare a parzializzare l'aria e avere una sorta di blocco sul deck. E loro hanno queste misure della campana anche in Atom fatti di altri materiali, perché qua siamo fortunati che è leggero, in altri diventeranno pesanti come dei sassi. Purtroppo non ho avuto la possibilità di provare gli altri materiali, però comunque, come abbiamo detto all'inizio, Scoundrel li fa anche in acciaio chirurgico, ottone e rame. Che con queste dimensioni secondo me il peso è importante, anche perché comunque, come potete vedere, la campana è proprio bella spessa, e anche questo spessore non farà altro che dissipare il calore in maniera incredibile. Infatti anche con due belle Alien il calore è praticamente assente. Andiamo a parlare dell'Airflow. Due belle asole contrapposte, asole che misurano 10 mm di larghezza e 2 mm di altezza. Altra particolarità che troviamo sulla campana sono questa svasatura che troviamo solo sul lato destro dell'asola, che permetterà all'aria di entrare in maniera obliqua. Questo proprio perché trovando all'interno quelle rigature elicoidali non farà altro che invitare l'aria a seguire quel disegno che troviamo all'interno della campana. Questo ci permette anche di andare poi a riscontrare l'aria su quei piccoli riflettori che poi vi faremo vedere, che troviamo sul deck. E tutto questo giochetto dell'aria in obliquo è reso possibile appunto anche dallo spessore della... Sì, certamente. In questo Atom, se ci soffi dietro, non succede come il recoil, cioè l'aria non ha inclinazione verso il basso, non ti arriva l'aria in faccia. Sono praticamente dritte, l'unica inclinazione che abbiamo è proprio per avere l'ingresso dell'aria in modo obliquo. In modo obliquo, per fargli prendere il giro. Insomma. Esattamente. Fa vedere ancora un attimo i fregi. Facciamo vedere due bellissimi fregi, questo col logo piccolino e la scritta Scoundrel, mentre dall'altra parte abbiamo il logo immenso sulla campana. Deck gold plated, interamente gold plated, con due torrette per il dual coil, due torrette a foro singolo. Troviamo due belle viti enormi che potremo andare anche a stringere a mano proprio per sistemare le coil, poi andremo a stringere con la vite a taglio. Due viti ripresi un po' dal Druga, questo sistema l'avevamo già visto un po' nel Druga, anche se non erano proprio fatte così. Che queste sono veramente grandi. Queste sono veramente grandi, torrette come troviamo nel Seminole. Una vasca non tanto grandi, 2 mm e mezzo, quindi non ci permetteranno di montare delle coil enormi, essendo che comunque tutte e due le coil devono stare dentro in un unico foro. Deck non profondissimo, però questo lo andremo a recuperare comunque con l'altezza dell'Airflow, che è intorno ai 6-7 mm, quindi anche questo è una particolarità, ma comunque diciamo che è in stile proprio americano, cioè gli americani hanno sempre la predilezione per fare dei stile battle deck, no? Si chiamavano, sì. Loro hanno sempre avuto questa predilezione più per il vapore che non per l'aroma, e invece in questo atomizzatore troviamo sia una buona vaporosità che un ottimo aroma. Altra particolarità di questo deck, che vi abbiamo già preannunciato esaminando la campana, sono questi due piccoli riflettori che troviamo in corrispondenza delle torrette. Questi piccoli riflettori non faranno altro che, andando a parzializzare l'aria, fare sì che l'aria continui con questo suo giro strano di entrare dentro l'atomizzatore. E lì poi ci sono anche gli incastri per... Ovviamente sull'atomizzatore troviamo questi incastri che serviranno al dentino presente sulla campana per bloccarsi sul deck. Quando andiamo a parzializzare l'aria non si chiude del tutto, rimane sempre almeno metà aperta,
e invece girandolo completamente la si può aprire completamente in modo da far scomparire i due deflettori. L'aria come fischia, non fischia? No, l'aria è assolutamente ben calibrata, non ha nessun tipo di rumorosità. È tutto aperto e gradevole. È tutto aperto e gradevole, anzi io lo prediligo leggermente più chiuso perché secondo me ne acquista in aroma. Altra piccola particolarità che abbiamo notato è che in dotazione abbiamo il PNBF, però sul deck abbiamo un unico foro per l'uscita del liquido. C'è un collettore. C'è un collettore centrale, non so se riuscite a vederlo, che però è presente solo da questo lato. Se noi giriamo il deck, da questa parte del deck non c'è nessun foro, quindi noi non abbiamo provato a usarlo in BF, quindi sono solo supposizioni, però o loro hanno pensato che in BF sia più comodo usarlo in single coil, o probabilmente andando a sconcare, essendo che comunque la vasca è abbastanza bassa, riesca comunque ad andare a dirorare tutte e due le coil. Già che c'erano un foro potevano farlo. Io ho i miei dubbi che questo possa avvenire, quindi niente, ci montiamo sulla build, adesso ce lo spapacchiamo, o no? È venuto il momento. Abbiamo montato la nostra build, due Alien 3 core classiche con 3 core da 0,40 a Wrapper 0,12. Come vedete il deck non è che ci permette di ospitare coil enormi, ma questo ve l'avevamo già detto anche vedendo i fori delle torrette, e come potete vedere il deflettore viene proprio collocato sotto la coil, e anche questo è un po' un handicap per andarlo a buildare. Cotone non ce ne sta molto. Cotone non ce ne sta molto, ma questo anche per via del fatto che comunque il deck ha una profondità abbastanza risicata, anche se poi dopo, come vi abbiamo fatto vedere, l'altezza del foro dell'aria ci permette comunque di andare a drippare. Sì, anche perché non è un deck molto largo, perché poi gran parte della larghezza dell'atomizzatore si perde con la larghezza, con la larghezza con lo spessore della campana. E niente, adesso e poi abbiamo provato a tirare, è veramente chiuso. Sì, tiro molto contrastato, ma questo è dovuto anche dal fatto che l'airflow è studiato in modo che l'aria non entri in modo dritto sulle coil, ma abbia questo senso a rotazione, e quindi secondo me anche l'airflow comunque è molto castrato dal fatto che, essendo piccolo, andandoci a mettere dentro due coil, comunque come in questo caso due Alien classiche, viene abbastanza compresso. Poi insomma c'è anche il deflettore che c'è sempre davanti, cioè, è un qualcosa di strano. Gli americani si aspettano un tiro apertissimo, invece sti qua hanno fatto un qualcosa di particolare. Esattamente. Ciao, la recensione l'hanno vista e niente, adesso prova di swap. Adesso lo proviamo. Dovrebbe farlo proprio. Cosa ci drippi? Dobbiamo questo Milk Stard. Falla vedere questo qua. Un liquidozzo molto lattoso, e poco biscottoso. Delicato, sono appena usciti sti qua che niente, buono, dai. Appena usciti subito il ritorno, dai, grazie. Vai. Ecco. Attenzione, adesso scoppia, boom. Com'è? L'avevo già provato, ecco, sapevo. Stavolta l'aveva già provato. Ha un tiro abbastanza chiuso, anche se non si direbbe, poi tu hai chiuso appena o no? Sì, a metà. Chiuso a metà tutti. Sì. Che possiamo anche provare poi appena. Ecco. Qui si svita il rammezzatori. Vabbè, allora niente, siamo lo start. Sì, anche la regolazione dell'aria è bella dura. A volte se chiudete, poi ci date indietro per aprire, c'è il rischio che si svitti l'atomizzatore da una mano. Sì, io l'avrei aperto appena un po' di più, però è veramente gradevole. Ce n'è o mi fai steccare? No, ce n'è. È veramente gradevole. Sì, un tiro che dagli americani non ti aspetti. No, vabbè, perché adesso è tanto chiuso. Sì, però comunque anche tutto aperto, non è centrale sulla coil, perché comunque prende un po' quella aletta che c'è dentro. Adesso un'impressione, però la senti, è vero? Un pochino, si sente che c'è, adesso non è che sentite l'aria che vi turbina in bocca, però un giro diverso dell'aria lo senti. Si sente.
c'è una tua ragazzi, l'unico difetto di sto lavoro qua, a parte il pin che abbiamo detto stranamente c'ha un unico foro, ce ne si aspettava due, però bisognerebbe provare. E l'altro difetto è il prezzo. Beh, prezzo insomma, per essere tutto in titanio, fatti in America, placcato oro con uno spessore così importante, ci vogliono 200 banane. Secondo me il prezzo ci sta. Poi è sicuramente un prezzo importante. Gli altri materiali invece costano, questo qua in titanio 199 euro, gli altri 149 per gli altri materiali, 150 o 200 banane, ci sta, dai, insomma è fatto bene, è un dripper diverso dagli altri, si sente il giro, sì, si sente che insomma niente, il padone, niente. Vabbè, io lo swap a casa. È gradevole. Swap a casa. Va bene, dai. Voto 10. Dai, va bene. L'atomizzatore è un ottimo atomizzatore. Niente, il video l'hanno visto. Finiamo qua. Sì, ringraziamo ancora Tony Parisi. Grazie Tony. Grazie Tony. Salutiamo come sempre Matteo Di Slava. Invitiamo tutti a iscrivervi al canale. E niente, ci vediamo la settimana prossima. Va bene? Ciao ragazzi. Ciao. Ciao. Sì, è un buon dripper, dai. Mangio pane e salame, porco d'un cane, sono infuriato. Faccio 2 gargarismi, mi sciacquo il pellame e vengo da te. Sento che tu mi aspetti, sono le 8, ti do i miei 2 letti. Cocca, c'hai la tua cocca di rosa velluta e sembra un peluche. Ma che bel ragazzo, dammi il tuo indirizzo, ti vengo a toccare.